Amore, amore, ho scoperto una cosa terribile Amore, che è successo? Tutto quello che abbiamo studiato sui libri di storia è tutto falso La terra in realtà è piatta Amore, ascolta, però tu già l'anno scorso ti drogavi Ma non dici mettere pure quest'anno? Ogni anno che arriviamo al 28 Senti, lascia perdermi, vai a prendere un bicchiere d'acqua che ho sete? No, l'acqua non te la do perché ho comprato quella della Ferragni che costa 8 euro Quindi col cazzo che te la do al massimo ti bevi il piscio Cioè, scusa, tu vai a comprare una bottiglia d'acqua a 8 euro, ma sei pazza? Faccio quello che voglio, faccio quello che mi va Questa è la droga, questa è la droga L'Italiana, l'estate che cerchi non è lontana Tu e tu papà, yeah, pum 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 Contiene tutte le lettere Che cos'è? L'alfabeto, l'alfabeto Alfa, alfa, alfabeto Tu stai male, figlia mia, fatti curare Io chiamo l'ambulanza adesso perché tu... Figo, eh? Molto molto carino, follettini e follettine Cos'è, follettini e follettine? Cosa stai dicendo? Beh, che dire, follettini e follettine? Oggi sono andata ad una fiera e mi hanno regalato questo prezioso gadget Dell'Enel E niente, follettini e follettine È molto carino Tu stai male, tu stai male Tu stai male Ti denuncio, caro haters Ma cosa? Amore, è nato il figlio della Ferragni Amore, ascolta, non mi interessa, sto giocando a Fortnite Per piacere, eh? Madonna, è proprio un bidone dell'immondizia al posto del cuore Dai, oh, senti, vai di là che mi stai sconcentrando per piacere, eh? Vabbè, vado di là, Andre, cioè... Andrea? L'IKEA al mondiale E non noi Amore, ascolta, ma... Ciao Era da tanto tempo che ti stavo aspettando Qui, a Tokyo Cosa stai... Qual è Tokyo? Siamo a settimo torinese, quale tu fai... Prendi un pezzo di sashimi, tieni Così, forza, mettiti nell'armadio, veloce Allora, io ho un'idea Cosa stai facendo? Tu stai nove mesi nell'armadio Io in questi nove mesi vado a uomini e donna E divento famosa E mi raccomando, se devi venire a casa mia Nel bagaglio della macchina Fatti trasportare, eh? Ma da chi? Il nostro matrimonio sarà esattamente come quello di Fedez della Ferragni Ah, come sarà? Quindi social con tutti... No! Io sarò altissima e tu un nano Pronto, sì, carabinieri Eh no, la mia ragazza è pazza Amore, faccio un attimo un vocale a Clarisse Per cosa? Eh, ha fatto gli anni Faccio gli auguri, no? Tu provaci e ti aprò come una verza Vabbò, io non so Cioè, questa qua mi... Non gli faccio gli auguri Cioè, io mi presento al suo compleanno domani E non gli faccio neanche gli auguri, vabbè Tu vai al compleanno E io ti smonto come un mobile dell'Ikea Ma sei svegliato stamattina Dice che la terra è piatta Poi si mette a ballare Non so cosa succede Lascia un commento Metti mi piace Cosa ti costa Perché sei capace La coppia che scoppia Se il video ti è piaciuto Lascia un commento E iscriviti al canale E la coppia che scoppia Su noi come noi La vita di coppia Vissuta da eroi La coppia che scoppia È un'esplosione Virgo ad Alice Dentro il nostro cuore E iscriviti al canale